E' caduto un frigo dal cielo! Sarà colpa del cambiamento climatico. Snot, Splash, quanto siete cresciuti! Potreste aiutarmi a trovare i buchi scomparsi. Come fanno i buchi a sparire? Attenti all'uomo vestito di bianco! Si è rifiutato di andare dal dentista. Che state combinando, voi due? Suo figlio ha creato un buco nero con la sua buchi stola. Aspira a ogni cosa. State dicendo che ho un figlio? Non posso sapermi il rignano!